Di Edoardo Sanguinetti non era, non era un proprio e vero cercopiteco verde, né un cerbocebo nero, era qui un coso ramarroso, fresco e farsesco, ne rivedo l'occhiata sbarrata sboccata, malefica statica e lucida livida da idoletto, da funamboletto, e sopra una mia spalla, agile e fragile, mi riversava i rivoletti vivi di acidi corrosivi giù, a singhiozzo dal gozzo, e mi scioglieva la mia pelle, mi disfaceva la mia poca carne e le ossa, scavandosi a un tempo e cassa e fossa, nel suo delirio da cottolengo, ridente, da tremendo, tremante, demente, da paraorango, rettile, protrattile, deficiente, incosciente.